dietro scendi giù qua stai dentro nei sassi sassetto pianta dentro qua salti su e esci di traverso esatto dai che ti scaldi un po l'entrata seguilo fai la zonetta da scaldarsi bravo giù dentro lì bravo giù dentro lì bravo giù dentro lì stringila addirittura che è più comodo passa dentro qua è più comodo se tu la chiudi tanto basta che non chiudi la continui tutta e vai via fai saltino e poi esci non ti fermare non ti fermare via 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 il peso e col peso tutto dentro non lo venisco un po' di giù vai riuscire a fare è stato freddo il peso e il peso dentro allarghi e vai via non devi venire qua guarda guarda è qua guarda è qua guarda è qua ho bagliato io senza senza farmi vedere l'ho fatta ma faccio via ha il funghetto quello non lo manca però vai ma che non sei fa mai bagliato grazie bello anche Giro via con la sequata E' umido Però sfruttalo di più Stretta non giri Ma che non giri Non giri per la strada Non mi vedevi Non mettono via da lì Vado con la pesca Vado con la piatta Dopo vai come una bestia Mangiala Ho già messo Vai No Le l'ho già messo Vai Alla Guardate Vi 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 Grazie a tutti.